Una sede centrale nel capoluogo in pieno corso del popolo a 2 passi dalla piazza per Valeria Mantovan, assessore del comune di Porto Viro, candidata al Consiglio regionale del Veneto con Fratelli d'Italia. Volevo una sede a Rovigo per farmi conoscere ed essere tra la gente, commenta Mantovan questa mattina prima del taglio del nastro. Qui saremo sempre presenti, o io o i miei collaboratori, per presentare il programma e farci conoscere. Ovviamente siamo anche pronti ad accogliere tutti i suggerimenti. Per il taglio del nastro era presente anche il commissario provinciale Alberto Paterniani, che ha definito Valeria il centravanti della squadra polesana di Fratelli d'Italia per la corsa in regione. L'importante è la squadra, ha detto, ma noi abbiamo anche un centravanti così e questo è ancora meglio. Presente anche il consigliere comunale di Badia Polesine, anche lui candidato al consiglio regionale, Giulio Barbieri. Sono felice di poter correre insieme a questa ragazza, ha detto Barbieri, che non è solo bella, ma anche brava, coerente ed onesta, e non è una qualità che hanno in molti, purtroppo oggi. Noi siamo l'unico partito di destra che è sempre stato coerente, ha detto Mantovan, e questa volta puntiamo a prendere il 10% e salire in regione. Ce la possiamo fare, forza, andiamo a vincere!